Dami scusi, non sa mia che andò a piazza mercatale Tu segui, di lì Ah no Che cercate? Ecco no, perché c'ho un fogliettino, l'ho scritto, aspetta, l'ho segnato Allora, andò è che viaggia un'ontesa, la si spieghi Andò è che viaggia Hai poggi, innanzi, andò è, oh la si spieghi meglio Allora, andò è che viaggia un'ontesa Allora, andò è che viaggia un'ontesa